queste parole di un uomo dal cuore debole, sorta di macchine o giochi per soffrire di meno, ad altri uomini dal cuore debole, coscritti balbuzienti, spretati dagli occhi miopi, guitti fischiati, collegiali alla gogna, re in esilio invecchiati a un tavolo di caffè che un giorno finalmente un sicario pietoso aiuta dietro un muro con un coltello. Queste parole di un moribondo di provincia a chiunque abbia scelto di somigliargli, col viso contro i vetri, fisso a guardare nell'orto un albero di ciliegio teatralmente morire. Queste parole, scritte senza crederci e tuttavia piangendo, a un me stesso bambino che uccisi o che si uccise, ma che talora una, due volte l'anno, non so come, fiocamente rinasce e torna a recitarsele da solo. Per poco ancora, per qualche giorno ancora, finché giunga l'inverno nel suo mantello d'ussaro e il fuoco le consumi e le consegni alla notte.